E' un manovra di merda! E' un manovra di merda! No! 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 Non va bene! No! Voi! Allora! Va avanti! Vieni sempre bene! Tutte le canzone che ti fai! Vai avanti! Dai! Vai avanti! Cominci a girare adesso con la mia destra! Vieni! Gira con la mia destra! A destra! Giralò prima! Prima! Cazzo di manovra! Merda! Va avanti dai! Giras tutto il volante da ora dall'altra parte! Gira con l'iziet! Vieni, a destra! A destra! Daah! Daah! atos the video e i molti set up! Grazie a tutti.